tanti ritornelli. Ciao amici, buongiorno, buon lunedì, ciao Luciano, buongiorno, e che giorno? Ma sapete un po', è un giorno speciale, ieri era il primo giorno di primavera, sì, e oggi invece siamo entrati proprio interamente in primavera. Mi viene voglia così per collegarmi a tutti i miei amici fiorentini, sì, mi viene voglia di fare... È primavera, svegliatevi bambine, alle cascine mese d'aprile, fai rubacuor. Sì, no, vabbè, dai. Venuto a posti la mandarina, la mia. Tarda sera, no. Madonna fiorentina. Ma nato una vita un po' più da donna, no. No, vabbè, io sai che canto un po' da Luciano Nero. Allora, buona primavera a tutti, ormai siamo entrati nel secondo giorno di primavera, sì. Siamo alla grande, siamo bene, il tempo è bello, ci divertiamo. Ma facendo le corna poi va tutto bene, facendo... devo dire. No, così. Vabbè, questa è una battuta che introduce il brano. Quando si incontrarono due signore, una chiese all'altra: senti, ma con tuo marito come va? E l'altra gli rispose: facendo le corna va tutto, ecco, bene. Vabbè, ora. Comunque il tema, no, però, della canzone. Il tema era, che come dire, scaramanzia. Ma ecco, il tema della canzone, la canzone nella quale ha collaborato anche Bobby Solo. È una canzone meraviglio. Dove c'è, pensate, Bobby Solo, scritta Gianni Drudi. Genio. E sono veramente dei carissimi amici tutti e tre, che abbiamo avuto ospiti tante volte qui, sì, da noi, e devo dire che questa corna è anche molto... Ci piace, perché è un po' ambientata, un po' country, un po', sì, nel far west, un po', insomma, è una cosa bella. E allora, partiamo con la musica, con... Corna! Fanno male i pugni in faccia e le tasse ancor di più, le bollette, abbonamenti che mi hai lasciato tu. Fanno male certo i calli e di reumatismi che, ma una cosa è insopportabile, sono le corna che mi fai. Corna, ho detto corna, se ritorni non ti pentirai. Corna, sì, ho detto corna, giuro che non ti pentirai. Io sono un uomo pensionato, ma in gran forma, ed è perciò a una donna divorziata io non riesco a dire no. Sì, capisco, tu sei libera e fai tutto ciò che vuoi, ma un dolore insostenibile sono le corna che mi fai. Corna, ho detto corna, se ritorni non ti pentirai. Corna, ho detto corna, giuro io non ti tradirò mai. E resta qui con me, ma che male c'è se fai finta di essere la donna giusta che non mi combina guai, ne hai già fatti sai, il tuo cuore mi regalerai, oh yeah. Fanno male i pugni in faccia e le tasse ancor di più, le bollette, abbonamenti che mi hai lasciato tu. Fanno male certo i calli ed i reumatismi che, ma una cosa insopportabile sono le corna che mi fai. Corna, ho detto corna, se ritorni non ti pentirai. Corna, sì, ho detto corna, giuro che non ti tradirò mai. Let's go guys. Io ti giuro non ti pentirai.
E allora andiamo e ci spostiamo adesso in Piemonte, sì, a una grande serata, una telecupole. Quanta nostalgia! Quanta nostalgia, sì. Appena possiamo però torniamo, state pronti. È una promessa, Quando arriviamo... Guarda. La Paola è straordinaria, perché la Paola ha, ecco, questi effetti cabarettistici così spontanei. Che nessuno comprende poi, no, questa la comprendono tutti, perché la canzone che presentiamo adesso, come si chiama? Una promessa. E allora dai, una bella baciata da Luciano Nelli per voi. Quando sento la brezza del mare, io sto in silenzio ad ascoltare, e se riesco a fermarmi un momento, getto via la tristezza nel vento, perché il mare mi ricorda di te, come un'onda ti infrangi su me, tutto il tempo che passa è il tempo migliore se resto con te. Se il nostro amor sarà infinito, solo il tempo lo dimostrerà. Non servirà una promessa o un giuramento di fedeltà, perché ogni giorno lo confermerà. Sentimento di intensa passione non si confonde con una illusione. Tu per me sei l'unico valore che ti allontano ogni dolore. E se un dubbio dovesse arrivare, una carezza potrebbe alleviare. Ogni piccola ferita scomparirà se mi curerai. Se il nostro amor sarà infinito, solo il tempo lo dimostrerà. Non servirà una promessa, un giuramento di fedeltà, perché ogni giorno lo confermerà. Se l'amore è pazzia, voglio perdere il senno per te, tutta la vita nella follia. Questo è il premio che voglio da te, il mio giuramento di fedeltà. Una carezza per me. Non solo una promessa basterà. Una promessa non basterà. I nostri inviati speciali a intervistare ragazze, in ogni tanto sì, gli capita anche qualche ragazzo, ma sì, insomma, generalmente le ragazze. Vediamo un po', Cristiano Chesi e C in giro per il mondo, i nostri inviati speciali. Forza ragazzi! Ciao Luciano, oggi siamo a Firenze, siamo in compagnia di una bellissima ragazza che si chiama... Victoire. Non mi apri. Victoire. Senti, io non mi ci provo neanche a pronunciare un nome così, Luciano, se no io rovino ogni cosa. In Fiorentina, Vittoria. Ecco, di dove sei, Vittoria? Io sono francese. Francese, oh ragazzi, ma noi ci sa l'occhio buono, Luciano. Se tu pensi, io e Cristiano, quando si va a giro e si vedono subito le ragazze belle, Dimmi un po', cosa ci fai a Firenze? Faccio il mosaico fiorentino. Mosaico fiorentino, è bellissimo davvero. Sì, mi piace, è un'artigianato locale che mi piace tanto.
Bello davvero, ma tipo fai, non so, cioè, cosa si basa più che altro? Fai collane? Faccio croce. Pronuncio bene croce. Croce, no, croce lo pronuncio bene davvero. Dunque, fai croci. E poi lo faccio con il mosaico, con il vetro filato, e faccio un'esibizione al Piazzale Michelangelo. Luciano, ma noi si è trovato un artista, cioè, ma non si viene a vedere quello che fai davvero, Porca miseria, ma che scherzi è davvero, cioè, qui non ci sa un artista, Luciano, finalmente dopo tante persone si trova un artista vera. Oh, noi si viene subito, che ti dico Luciano, noi da Firenze ti si saluta e si va con Vittoria, e te lo dico in italiano perché non lo so mi ha pronunciato in francese. Victoire. Lei ci tiene, sì, che allora bisogna dirlo Victoire. Ciao Luciano, da Mirko Malatesti, Cristiano Hesi e Victoire. Jukebox dediche, sì. Grande rubrica, e vediamo un po', quando riusciamo a metterci in contatto con tempo, riusciamo anche a fare dei bei compleanni e delle belle cose. Vediamo un po' oggi invece... Che piacere, questa mail che proviene da Alessandria. Da Alessandria. E con essa salutiamo il Piemonte tutto. Piemonte. E proviene da Daniela Tata. Daniela, ti sovviene la Daniela amica. Tata? Ciao Luciano e Paola, carissimi, quando vi vedo in TV mi ricordo tutti i bellissimi momenti passati insieme alla Cometa, al Palladium, i Capodanni insieme ed altro ancora. Luciano, ma guarda che luna, un forte abbraccio a voi due, Daniela. Guarda che luna è la richiesta ovviamente, anche molto romantica, quindi una canzone insomma assai bella, con l'appendice guarda. Però mi ricordo che Daniela ogni volta che ci veniva a trovare insieme a tutto questo gruppo di amici, proprio in tanti sale, locali del Piemonte, sale, ci chiedeva sempre, sempre sì, a Palladio, certo, grandi locali, certo. È venuta anche a Pavia, è venuta dappertutto. Comunque Daniela, noi ti diamo un bacione grande e ti dedichiamo, anzi io con tutto il cuore ti dedico, guarda che luna per Daniela. Che luna, guarda che mare, da questa notte senza te dovrò restare, folle d'amore, vorrei morire, mentre la luna di lassù ci sta a guardare. Resta soltanto tutto il rimpianto, perché ho peccato nel desiderarti tanto, ed ora son solo a ricordare, e vorrei poterti dire, guarda che luna, guarda che mare.
sono solo a ricordare e vorrei poterti dire guarda che luna, guarda che mare, guarda che luna, che mare. E arriva un po' di gelosia. Poca, dici te, ma chi ce l'avrà mai sta gelosia? Chi ce l'avrà mai sta gelosia? Forse la Martina? Forse la Martina? La cantante dell'orchestra Franco Bagutti. Vabbè. È una bella canzone, una bella begin, un bel ballabile. L'orchestra è quella di Franco Bagutti, un po' di gelosia. Quando si trova l'amore è una cosa preziosa, è il sentimento più grande e più bello che c'è. Tanto sai, da questa malattia, amore, lo so, non potrò guarire mai. Semplicemente vorrei solamente restar vicino a te. C'è un po' di gelosia, però che male c'è, perché semplicemente vorrei solamente restar vicino a te. Il borraccio che sarebbe l'ubriaco, in ogni caso, in questo caso ormai la conosciamo bene questo videoclip che ce lo fa ascoltare e vedere proprio l'orchestra Joselito. Vai così, è il borraccio. Thank you.
E adesso ciao, vi amici. Salutiamo, siamo ormai entrati nella primavera alla grande, sì. Tra un po' andiamo anche al mare, qualcuno ci va già, quindi complimenti a voi, aria ma anche buona, complimenti a noi. Dai, speriamo che questa primavera porti tante belle novità e tante, come dire, che si possa ritornare a ballare, a incontrarci, tanta serenità e nelle salute, feste, nelle sagre, a magnà di tutto, il cacciucco e lo stoccafisso. Guarda Luciano, mi hai fatto venire un ceuto languorino. Vabbè, noi ci troviamo a Villa Rita, Montecatini Terme, non ci manca proprio niente, anche grazie all'amico Moreno Jacoponi. Grande vi salutiamo chef. E ci vediamo domani. Domani. Ciao a tutti, ciao. Bacioni. Quanti ritornelli